Hey guy, welcome back to Palermo! Are you happy? Che dice? Sta dicendo che vengono di nuovo Ma a Nicolamo non è stati famiglia What? Nicolamo non è stati famiglia, traduzione Li abbiamo inseriti nello stato di famiglia Termine palermitano spesso usato con tutte quelle persone Che hanno preso la vostra ospitalità come un obbligo E un modo come un altro per dire Avete rotto la mi... A Palermo Vocabolario siciliano per turisti, volume 4 My Italian brother! Figuruna poco Figuruna poco, figlio di un po' di persone Termine palermitano che sta ad indicare un individuo Di cui tutti sanno chi è la madre Ma nella ricerca del padre siamo tutti sospettati Ragazzi, ci siamo tagliati i capelli Come stiamo? Maggio di calafici What? Maggio di calafici Mamma mia, Dio che l'ho fatto Termine siracusano spesso usato contro le persone brutte I siracusani lo usano come critica a Dio per il lavoro riuscito male Curiosità Minafo non può andare a Siracusa Mano, Mano, I wanna go over there E' chiuso Ma allora sei proprio Casamulu What? Casamulu, testardo Termine agrigentino Si usa per tutte quelle persone Che ti scartavetrano lo scroto con la loro testardaggine I love this church Mbare Abba, suba la statua E fare spacchio, Mbare What? E fare spacchio, Mbare Ti devi atteggiare con pare Termine catanese La seguente domanda sta ad indicare una persona esuberante che si vuole far vedere Curiosità Il termine spacchio viene usato anche a Palermo Ma non abbiamo il coraggio di tradurlo Ragazzi, ogni volta che vengo in Sicilia Ho parlato sinceramente Non ho capito Non ho capito Perché non parla di saliano? Ok, e' anche un'occhiura e cuiina c'è un'occhiata C'è un'occhiata C'è un'occhiata C'è un'occhiata C'è un'occhiata C'è un'occhiata Scioglilingua siciliani Intraducibili Attacca Oh, vinci, ti puintannano a Mirudda What? Ti stai puintanno a Mirudda Termine palermitano fantascientifico Sta ad indicare una persona che con tutto quel baccano è riuscito a produrre delle onde gamma potentissime tanto da corrodere il midollo cerebrale ossia amiruddha è un modo come un altro per dire hai rotto la mi